Bentornati nel mio canale. Carissime amiche, oggi voglio presentarvi un altro scialle. Ho in mente un programma, vorrei proporvi una volta alla settimana o una volta ogni 10 giorni uno scialle, presentandovelo appunto lavorato. Siccome gli scialli di solito sono delle ripetizioni di un motivo, in modo che la lavorazione allarghi automaticamente lo scialle, vorrei proporvi appunto dei tutorial non lunghi, dei tutorial brevi, in cui io vi spiego la sequenza dei motivi e quindi di proporvi spesso un tutorial di questo genere. Questa settimana ho voluto dedicare il mio scialle ad un fiore che io amo tantissimo, il glicine. Perché lo amo? Perché innanzitutto il suo profumo è inebriante e mi si è stampato nella mente. Infatti solo guardando questi grappoli mi rievocano il profumo del glicine e appunto queste cascate meravigliose di fiori che sono riprodotti in questo scialle. Infatti questi fiori, questo glicine riprodotto in questo scialle è in rilievo ed è finito con un bordino che completa già lo scialle senza fare ulteriori finiture, perché essendo anche rilievo una finitura in più sarebbe di troppo. Questo scialle inizia dalla punta e si allarga automaticamente, appunto è già rifinito con questo bordino, parte l'altra, e sarà anche rifinito, adesso togliamo i nostri fiori, sarà rifinito anche terminando lo scialle con questo giro che comunque è il primo giro del fiore. Dopo vi dirò, vi spiegherò meglio. Quindi il vostro scialle voi lo iniziate e lo finite con l'uncinetto, io sto usando il numero 3, non c'è nient'altro da fare, solamente con la forbice di tagliare e nascondere le codine d'inizio e della fine. Io sto usando un gomitolo che avevo in casa, mi era rimasto che avevo fatto una vestina a una bambina, è un cotone baby, ma per l'esecuzione di questo scialle vi consiglio vivamente ancora i 1000 fili che io ho usato nella mia maglia giallo di rosa e tra l'altro offre una gamma di colori incredibile. Tra l'altro c'è anche un color glicine proprio che è una cosa bellissima, tanto per farvi capire è il colore di queste codine di tulle, e proprio sarebbe l'ideale per lo scialle glicine. Niente, penso di avervi detto tutto. Una cosa, ecco, questo è un punto rilievo, io vi consiglio di lavorarlo massimo con un uncinetto del 3,5, altrimenti diventa troppo pesante, quindi 2,5, 3, 3,5, ma non oltre. Il cotone che sto usando io è un cotone, un 200 metri ogni 50 grammi, ma non essendo ritorto non è sottilissimo, quindi lavorandolo proprio ho riscontrato un'uguaglianza con il 1000 fili che vi consiglio. Niente, partiamo con il tutorial. È molto semplice anche per le principianti e insomma a me è piaciuto molto, spero che riscontri anche il vostro gusto. Partiamo con il tutorial. Poi nel box informazioni sotto il video vi metto il link se qualcuno è interessato all'acquisto di un cotone che può essere indicato. Io ho usato appunto i 1000 fili perché ho ancora la collaborazione con l'Ane di Biella, che vi offre tra l'altro il 10% di sconto sul vostro ordine mettendo il mio nome in minuscolo nel codice sconto, quindi Rita in minuscolo, e ve lo consiglio proprio vivamente. Allora, ho fatto il nodo d'inizio, partiremo appunto dalla punta dello scialle, quindi faccio 6 catenelle, 1, 2,
3, 4, 5 e 6. Mi chiudo come normale centrino con una mezza maglia bassa, chiudo il cerchio e nel cerchio vado a lavorare i seguenti punti. Mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, entro nell'anello e faccio un'altra maglia alta, 2 catenelle, carico il filo, rientro nel cerchio, faccio altre 2 maglie alte, 1 e 2. Due catenelle, 1, 2, rientro nel cerchio e faccio altre 2 maglie alte, 1 e 2. Ecco, questo è l'inizio del nostro scialle. Su questo si svilupperà tutto il nostro lavoro. Giro il lavoro. Questo scialle si lavora in giri di andata e ritorno. Secondo giro, mi sposto con una mezza maglia bassa e un'altra mezza maglia bassa nel primo arco. Mi alzo con 3 catenelle, 1, 2, 3, carico il filo, entro nell'arco e faccio una maglia alta. Andiamo a ripetere. Praticamente i lati del triangolo di questo scialle sono formati sempre, iniziano sempre da un punto V doppio. Quindi 2 catenelle, rientriamo nel primo arco e facciamo ancora 2 maglie alte, 1 e 2. 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3. Nell'altro archetto che si è formato col primo giro andiamo a ripetere il punto V doppio, che sono appunto le rifiniture dello scialle. Carico il filo, entro nell'altro archetto e ripeto il punto V doppio, quindi 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte, 1 e 2 nello stesso arco. Giriamo il lavoro. Ripetiamo il punto V doppio. Ci spostiamo con una mezza maglia bassa sulla seconda maglia alta e poi una mezza maglia bassa, entriamo nel cerchio e chiudiamo. Ripetiamo il punto V doppio dentro il punto V doppio sottostante e questo sarà per tutti i giri. Quindi mi alzo con 3 catenelle, carico il filo, entro nell'arco, faccio una maglia alta, 2 catenelle, 2 maglie alte nello stesso arco sottostante, 1, 2, 3 catenelle, 1, 2 e 3, carico il filo, vado a fare una maglia alta nell'arco centrale, nella seconda che è quella del centro delle 3, nella catenella sottostante, 3 catenelle, carico il filo, nel punto V doppio sottostante, punto V doppio dentro al suo archetto, quindi 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte nello stesso punto di base, e questo sarà per tutti i giri, quindi è sempre uguale l'inizio e la fine. 1 e 2. Giriamo il nostro lavoro. Quarto giro, stesso lavoro, mi sposto all'interno dell'arco con delle mezze maglie basse, 1 e 2, e faccio il mio punto V doppio, 3 catenelle,
maglia alta nell'arco sottostante, 2 catenelle e 2 maglie alte nello stesso arco, 1, 2, 3 catenelle, 1, 2, 3. Sulla maglia alta del giro precedente sottostante andiamo a fare un punto W semplice, quindi carico il filo, una maglia alta, 3 catenelle, carico il filo, una maglia alta nello stesso punto di base, 3 catenelle, 1, 2 e 3, punto W dentro il punto W sottostante, quindi 2 maglie alte, 2 catenelle, 2 maglie alte. È molto semplice questo scialle, vi darà grandi soddisfazioni. Il rilievo comunque è sempre un punto bello, tridimensionale, molto bello. Vi spiego allora ripetendo: i punti W sono con 2 maglie alte ma sono con 2 catenelle, il punto V semplice sono una maglia alta e 3 catenelle. Giriamo il nostro lavoro. Quinto giro, ripetiamo lo stesso lavoro d'inizio che si ripeterà sempre fino alla fine dello scialle. Questo ve l'ho già detto, ve l'ho già spiegato. Vedete, la prima maglia sostituita da 3 catenelle, punto W nel punto W sottostante. Scusate se sente il rumore, stamattina ho dovuto accendere ancora la stufa, c'è freddo, ho la stufa a pellet e si sente un po' il rumore. 3 catenelle di separazione, 1, 2 e 3. Ora andiamo a fare da qui direttamente a lavorare dentro il V semplice 7 maglie alte divise da una catenella, carico il filo, entro in questa V semplice, faccio una maglia alta, una catenella, una maglia alta, una catenella, terza maglia alta, una catenella, quarta maglia alta, una catenella, quinta maglia alta, una catenella, sesta maglia alta, una catenella, settima maglia alta. Tre catenelle di separazione, 1, 2, 3. Punto W dentro il punto W di inizio, 2 maglie alte, 2 catenelle, 2 maglie alte nello stesso arco finale del bordo. Questo è l'inizio del primo fiore e sarà, mi sono fermata per farvi vedere che sarà poi, quando avete raggiunto la vostra larghezza desiderata dello scialle, sarà la finitura superiore della parte superiore dello scialle, sarà finito così, quindi con i punti W laterali che formano questo bordino e queste conchigliette, questi archetti nell'ultimo giro. Giriamo il lavoro e iniziamo con il 1, 2, 3, 4, 5 con il sesto giro. Rifaccio lo stesso lavoro all'inizio, 1, 2, 3, seconda maglia alta, 2 catenelle e 2 maglie alte, 1, 2, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3. Ora cominciamo a costruire i nostri petali del nostro glicine con dei punti puff in rilievo. Naturalmente carichiamo
il filo in ogni archetto di una catenella del giro sottostante. Qui abbiamo 1 2 3 6 spazi, andiamo a fare 6 petali come segue: entriamo nel primo spazio di una catenella e usciamo con un'asola, seconda è il punto puff, e terza, e lasciamo su uncinetto, chiudiamo le asole, chiudiamo le 2 maglie rimanenti, e questo è il primo petalo. Tra un petalo e l'altro facciamo una catenella di separazione e riprendiamo, carico il filo, entro nel secondo spazio, mi allungo, carico il filo, entro, mi allungo, carico il filo, entro, mi allungo, chiudo le asole, chiudo le maglie, una catenella di separazione, ripeto, carico il filo, entro nella terza asola, scusate, nella terza catenella, spazio, esco con un'asola, carico il filo, esco con la seconda asola, carico il filo, esco con la terza asola, chiudo le asole, chiudo le maglie, una catenella di separazione. Facciamo così tutti i 6 spazi di questo arco sottostante. Ho finito i 6 petalini, faccio le 3 catenelle di separazione e ritorno a fare lo stesso motivo di inizio e fine dello scialle. Quindi 2 maglie alte, 2 catenelle, 2 maglie alte nel punto V doppio sottostante. È molto bello, a me è piaciuto molto proprio. Ecco, faccio vedere un pochettino adesso. Ora saliremo diminuendo questo fiore e cominciando ad aprire qui sui lati il secondo giro di fiori. Quindi tutte le volte che voi sarete nel primo giro di petali, al secondo giro di petali, vi faccio vedere meglio su quello già lavorato. Noi adesso siamo in questo punto, nel primo giro di petali. Al secondo giro di petali cominceremo, vedete qua c'è il punto, il solito punto V doppio, andremo a fare l'aumento, faremo 2 catenelle e un punto alto sulla maglia sottostante del punto V, e qui e anche di qua la stessa cosa, verrà creato il secondo fiore, il giro di fiori, non fiore, una sequenza. Andiamo avanti. Allora, andiamo, ok, giriamo il nostro lavoro, quindi rientriamo con 2 mezze maglie basse, ci spostiamo dentro l'arco e ripetiamo il nostro motivo laterale, 3 catenelle, una maglia alta, 2 catenelle, 2 maglie alte, a questo punto facciamo 2 catenelle, carico il filo, andiamo a fare una maglia alta qui nella seconda maglia alta del punto V sottostante, tre catenelle, una, due, 3. Ora andiamo a diminuire i petali del nostro fiore già presente nello scialle. Carico il filo in questi archetti di una catenella dei petali che suddividevano i petali, andiamo a fare un altro petalo, 1 2 3 4 5, da 6 diventano 5. Carico il filo, entro nella catenella e faccio il primo petalo, 2 3, punto puff,
una catenella di separazione, carico il filo, secondo spazio, 1, 2, 3. Una catenella di separazione, terzo, 1, 2 e 3. Chiudo le asole, chiudo le maglie, una catenella, quarto, 1, 2, 3, chiudo, ultimo e quinto petalo nell'ultimo spazio, 1, 2, 3, chiudo le asole, poi chiudo le 2 magliettine. Ora faccio le 3 catenelle di separazione, 2, 3, vado a fare l'aumento, carico il filo nella prima maglia alta del punto V doppio sottostante, vado a fare una maglia alta, 2 catenelle e finisco col punto V doppio dentro il punto V doppio. Quindi una, 2 maglie alte, 2 catenelle, 2 maglie alte nello stesso arco sottostante. Allora, il prossimo giro andremo ad aprire su queste 2 maglie alte questo punto V dove creeremo i fiori e andremo a chiudere questo già esistente. Quindi giriamo il nostro lavoro, stesso lavoro, entriamo, facciamo il nostro punto V doppio, 1, 2, 3, 2 catenelle, punto V doppio, eccolo qua. Tre catenelle di separazione, 2, 3, carico il filo, vado ad aprire un punto V semplice sulla maglia alta sottostante, quindi entro, una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta nello stesso punto di base, 3 catenelle, andiamo sul fiore esistente, andiamo ancora a chiudere, quindi diminuiamo di un altro petalo, carico il filo, entro nello spazio di una catenella sottostante e faccio il mio petalo, 1, 2, 3, punto puff, chiudo le asole, chiudo le maglie, una catenella di separazione, carico il filo di nuovo, 1, 2, 3, una catenella di separazione, ecco, ho diminuito ancora, i petali sono diventati da 6 a 5, ora 4, andiamo avanti, finiamo il giro, 3 catenelle di separazione, punto V semplice sulla maglia alta sottostante che si è creata nel giro precedente, quindi una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta, 3 catenelle e finiamo con il punto qui solito, il bordino, 2 maglie alte, 2 catenelle, 2 maglie alte nello stesso archetto, giriamo anche il lavoro e facciamo la stessa cosa poi, vedete, rientro, stesso lavoro, tre catenelle di separazione, in questo punto V semplice, e lo faremo anche di qui, andremo a rifare le 7 maglie alte divise da una catenella,
quindi entro, carico il filo, entro in questo punto V semplice e faccio le 7 maglie alte, una catenella, 2, una catenella, 3, una catenella, 4, una catenella, 5, una catenella, 6, una catenella e 7. 3 catenelle di separazione. Andiamo a diminuire ancora a chiudere il fiore esistente. Carico il filo, entro nella catenella sottostante e tra un petalo e l'altro vado a fare altri petali. Scusate, ho sbagliato. Carico il filo, entro, asola, seconda asola, terza asola, una catenella di separazione, secondo petalo nel secondo spazio sottostante, catenella di separazione e da 4 siamo diventati 3 petali, terzo petalo nel terzo spazio sottostante, 2, 3 catenelle di separazione. Qui rifacciamo le nostre 7 maglie alte divise da una catenella, 1, 2, ecco le 7 maglie alte divise da una catenella, 3 catenelle di separazione, 1, 2 e 3, carico il filo, solito lavoro del bordo di inizio e fine giro. Siamo di nuovo nel giro di archi che, ve lo ripeto un'altra volta, quando sarete alla fine dello scialle terminerete con questo giro. Quando farete l'ultimo giro dello scialle, che equivale a questo giro, vi consiglio di stringere un po' il filo, il lavoro, così rimane un po' più sostenuto, quindi tenete la mano un po', il filo un po' tirato. Adesso andiamo avanti. Rifacciamo lo stesso motivo di inizio giro. 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte. 3 catenelle di separazione, 1, 2 e 3. Ed ora iniziamo a costruire il nostro glicine nuovo. Sull'arco, nella catenella, nello spazio della catenella, cominciamo i nostri petali. 1, 2, 3, una catenella di separazione e così via. Ecco fatto i 6 petali, sto ripetendo, sono qui, sto ripetendo il fiore in questo punto e vado a chiudere quello già esistente grande, quindi 3 catenelle di separazione, qui da 3 diventano 2 petali, carico il filo, entro nel primo spazio, faccio il mio punto puff, una catenella di separazione, secondo punto puff, tre catenelle di separazione, vado a ripetere il fiore, il primo giro dei petali anche di qua sull'altro fiore che si è creato, quindi carico il filo, entro nella prima catenella, mi allungo, faccio il punto puff, una catenella di separazione, entro in ogni
archetto sottostante e faccio un punto puff diviso da una catenella. Per farvi capire il meccanismo io continuerò a ripetere, scusate se sono ripetitiva. Siamo al primo giro del fiore, vedete che si comincia a ripetere. Praticamente man mano che voi andate avanti verrà creato un punto V piccolo qui alla fine del bordo di questo punto V doppio e di qui, e si moltiplicheranno i motivi. Ecco qui. Due, tre. Uno, due, punto V doppio su punto V doppio, bordino di rifinitura dei lati del triangolo, di due lati del triangolo. Ecco, siamo ancora arrivati al secondo giro dei petali, che vi ho detto, mi raccomando, ricordatevi che tutti i secondi giri dei petali ci sarà da fare l'aumento, che è questo è l'aumento. A questo punto è ora di fare quella maglia alta, siamo già arrivati lì ancora, quindi 2 catenelle, carico il filo, maglia alta sulla seconda maglia alta sottostante del punto V, e qui c'è l'aumento. 3 catenelle. Ora andiamo a fare i petali che stiamo riducendo anche questo fiore. 1, 2, diventeranno 5, 3, una catenella di separazione, ecco qua, fatti 5 petali riducendo da 6 a 5, 3 catenelle, 1, 2, 3, facciamo l'ultimo petalo del fiore precedente, del primo fiore, carico il filo, entro nell'unico spazio che è rimasto e faccio un punto puff, 1, 2 e 3. 3 catenelle, rivado a fare i petali sull'altro fiore laterale, quindi stesso lavorazione, stesso procedimento, punto puff, una catenella, riducendo da 6 a 5 petali, una catenella, ho finito i 5 petali, 3 catenelle, 1, 2, 3, andiamo a fare lo stesso motivo in andata qui e in ritorno. Quindi ho fatto la maglia alta sulla prima maglia sottostante che c'è l'aumento del fiore, le 2 catenelle, il motivo, poi ho girato e ho rifatto il motivo del bordo e riprendiamo con i nostri fiori. 3 catenelle di separazione e aumentiamo ancora. Andiamo a lavorare il punto V semplice sulla maglia alta creata nel giro precedente, quindi carico il filo, entriamo, facciamo una maglia alta, 3 catenelle e una maglia alta, e siamo arrivati ancora in questo punto e riprendiamo la lavorazione dei fiori. Andiamo a chiudere 3 catenelle di separazione e andiamo a chiudere di nuovo
il nostro fiore, quindi da 5 diventano 4, 1, punto puff, 2 e 3, una catenella di separazione. Ecco qua, ho fatto i 4 petali, 3 catenelle di separazione. Ora sull'ultimo petalo del fiore precedente, il primo, andiamo a aprire un altro fiore anche qua, quindi facciamo un punto V semplice, carico il filo sul petalo, dove ho chiuso il petalo, vado a fare il punto V, il punto V semplice, una maglia alta, 3 catenelle e una maglia alta nello stesso punto di base. 3 catenelle di separazione. Ora andiamo a chiudere anche l'altro petalo, carico il filo, punto puff e facciamo i nostri petali con la catenella di separazione. Ecco, fatto i 4 petali, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3 e andiamo a aprire il fiore anche qua nella maglia alta che abbiamo creato nel giro precedente. Quindi facciamo un punto V semplice, nello stesso punto di base facciamo una maglia alta, 3 catenelle, 2, 3 e una maglia alta. Tre catenelle di separazione e riprendiamo il nostro bordino in andata e ritorno. Ecco qua, ho fatto il bordino, 3 catenelle di separazione, faccio vedere a fare ulteriormente il giro, carico il filo, entro in questo spazio che si è creato l'aumento e faccio ancora le 7 maglie alte divise da una catenella, una catenella, 2, una catenella, 3, una catenella, 4, una catenella, 5, una catenella, 6, una catenella e 7. Tre catenelle di separazione, vado a chiudere il fiore, quindi diminuisco a 3 petali, 1, 2, 3, una catenella di separazione, diminuito di 3 petali, 3 catenelle, rifaccio le 7 maglie alte divise da una catenella su questo punto V semplice, carico il filo, entro e faccio lo stesso lavoro che ho fatto qui, lo faccio in questo altro punto V che si è venuto ad aprire nel giro precedente, quindi 7 maglie alte divise da una catenella, ecco qua, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3, vado a diminuire dei petali del fiore esistente, quindi carico il filo, punto puff diviso da una catenella, 1, una catenella di separazione, secondo punto puff, una catenella di separazione, terzo punto puff, tre catenelle di separazione, 1, 2, 3, ripeto le 7 maglie alte divise da una catenella in questo punto V che si è creato nel giro precedente, quindi 1,
2, 3 catenelle di separazione e il nostro solito bordino di finitura, 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte dentro al punto V sottostante. Ecco qua, mi sono fermata nel giro dove voi vi dovrete fermare terminato il vostro scialle, quando avete raggiunto la vostra misura che vi piace. Questa è una sequenza, quindi andate avanti usando questo sistema e lo scialle automaticamente moltiplicherà i fiori e le misure. Io spero che anche questo progettino vi sia piaciuto. A me è piaciuto moltissimo, perché tra l'altro è uno scialle double face, perché il punto rilievo, anche girando il lavoro, risulterà uguale. Se vi piacciono gli scialli, iscrivetevi al canale, perché questo è il canale giusto. Io ho intenzione di proporvi periodicamente, anche molto frequentemente, dei lavoretti come questo, di scialli che con la ripetizione, con una semplice ripetizione e quindi anche facilità di esecuzione, si lavoreranno. E se iscrivetevi, che così io cresco anche un po' col canale e posso continuare. Insomma, io vi ringrazio se mi lasciate anche un like. E allora cosa vi devo dire? Vi saluto e al prossimo scialle. Un abbraccio, ciao.